A volte esagero con gli alcolici e mi lascio trascinare dalle amiche. Il sabato sera è monotono, mi piacerebbe che le cose cambiasse. Molti ragazzi continuano a bere, anche se sono già ubriachi. Il fumo e l'alcol mi danno sicurezza. Spesso esagero e poi sto male. Quando bevo mi sento libera. Mi capita di fumare erba con gli amici prima di andare a ballare. La notte sa essere crudele. Ballo e alcol uccidono ogni anno centinaia di giovani. Apri gli occhi e ti diverti molto di più. Elende gioca più e gioco, non c'è nessuna. Questa è l'unico che può essere così. Il nostro cliente può essere più di più. L'unico che può essere più di più. L'unico che è piaciuto. L'unico che è un amico che è importante. Grazie a tutti